E fratelli, buongiorno, ben trovati. Nella catechesi precedente abbiamo parlato del matrimonio. Abbiamo concluso le catechesi sul matrimonio. Oggi parliamo della figura di Emanuele, specialmente la profezia dell'Emanuele secondo Isaia, capitolo 7, versetti 10 a 17. Il testo di Isaia, capitolo 7, versetti 10 a 17, si legge bene entro un triplice contesto: il contesto storico, letterario e teologico. Vediamo prima il contesto storico di questa profezia. La profezia parla del re Acaz. Il re Acaz diventa re di Giuda nel 735 avanti Cristo, ma la pericope di Isaia, capitolo 7, versetti 10 a 17, si riferisce alla guerra dell'anno 734 o 733, comunemente conosciuta con il nome di guerra siro-efraimitica. Il versetto 2 di Isaia 7 afferma che la Siria ha fatto alleanza con Israele, cioè Efraim, mentre il versetto primo sottolinea che la Siria e Israele stanno per attaccare e assediare Gerusalemme. Gli alleati siriani e efraimiti, essendo contro Acaz, re di Giuda, vogliono sostituirlo con il figlio di Tabeel. Vediamo capitolo 7, versetto 6. Un sconosciuto personaggio favorevole alla coalizione. Ma il giovane re Acaz affronta gli eserciti federati siriani e efraimiti, ma subisce le pesanti perdite. E di fronte alla minaccia della Siria e di Israele contro la sua capitale Gerusalemme e la sua dinastia di Giuda, il re Acaz è disposto a ricorrere alla Assiria a costo di un pesante tributo e di un riconoscimento della sua sovranità su Giuda. Va notato che in quel tempo Acaz non aveva figlio, cioè non aveva figlio che è principe e potenziale successore al trono di Giuda, e Acaz era preoccupato per la sua successione, chi diventerà re dopo la sua morte. In questo contesto di crisi e contro il progetto della sottomissione di Giuda alla Assiria, interviene il profeta Isaia. Dio lo manda al re Acaz con una promessa riguardante la fine tragica degli assedianti, il mantenimento della dinastia davidica di Giuda. Vediamo capitolo 7, versetti 3 a 9. La finalità è quella di invitare il re Acaz
affidarsi più della parola divina che degli aiuti umani. Vediamo adesso il contesto letterario di questa profezia. Tutta la pericope di Isaia capitolo 7, versetti 10 a 17, è organizzata sul motivo della nascita di un figlio al re Acaz. E come il profeta chiama questo figlio. Questa pericope si divide in due parti. La prima parte è composta dai versetti 10 a 12 e la seconda parte è composta dai versetti 13 a 17. La prima parte riguarda il dialogo tra il profeta e il re. E il dialogo tra il profeta e il re Acaz è introdotta dalla formula: il Signore continuò di parlare a Acaz dicendo, vediamo versetto 10. La notazione del versetto 10 annuncia quanto segue, ma si riferisce anche a Isaia capitolo 7, versetti 3 a 4, e sottolinea che il Signore continua a comunicare la sua parola al re Acaz per mezzo del profeta Isaia. Nel versetto 11 il re è invitato dal profeta a chiedere un segno al Signore. Il profeta gli dice: chiedi per te un segno dal Signore tuo Dio. L'affermazione tuo Dio indica un invito alla fiducia nel Signore, cioè la fede alla sua promessa. La promessa di mantenere la dinastia davidica e di dare un figlio a Acaz. Ma per capire bene la portata dell'invito è consigliabile sapere il significato del vocabolo segno. Nel libro di Isaia un segno non è necessariamente un miracolo, ma indica un fatto, un evento provvidenziale verificabile entro breve tempo e dal quale si deve verificare l'attendibilità di un altro evento. La parola finale del versetto 11 aggiunge il modo con cui il re deve chiedere quello segno al Signore. Tutti gli ambiti della creazione sono così elencati, dal profondo dell'abisso, lassù in alto. Nel versetto 12 il re Acaz respinge la possibilità offerta dalla parola del Signore, adducendo una motivazione religiosa. Il re dice: non voglio tentare il Signore. Infatti, sorelle e fratelli, in Israele si valutava negativamente la richiesta di un segno, considerandola una esplicita ammissione di scarsa fiducia in Dio. A proposito, secondo il libro del Deuteronomio,
capitolo 6, versetto 16, e di Ezechiele, capitolo 17, versetto 2, chiedere un segno equivale a tentare il Signore. Ma la risposta del re Acaz non è un atteggiamento di fede o di fiducia in Dio, ma è un atto di incredulità che indica che il re non retrocede dalla propria decisione di chiedere l'aiuto alla Assiria, cioè a un impero potentissimo. Il re Acaz preferisce porre la speranza e la fiducia su un altro regno e un altro re potentissimo, invece di confidare nel Signore di fronte alla minaccia di altri regni nemici, che sono Siria e Israele. Nei versetti 13 a 17 c'è l'annuncio del segno dell'Emanuele. In questo versetto 13 c'è un'aspra invettiva che segue il rifiuto del re Acaz. Il rimprovero si indirizza a tutta la casa di Davide, cioè tutto il regno di Giuda, non solo al re Acaz. La casa di Davide si riferisce alla dinastia davidica, cioè il regno di Giuda. Il rimprovero di Isaia usa l'espressione il mio Dio invece di il tuo Dio del versetto 11. La formula il mio Dio si oppone al tuo Dio e sottolinea che il re Acaz si è chiuso alla parola di Dio annunciatagli dal profeta Isaia ed è rimasto infedele alla parola di Dio e a Dio. Quindi il versetto 13 fornisce la motivazione all'annuncio successivo dei versetti 14 a 17. Nei versetti 14 a 17 sono introdotti dalla parola lachen, riguardano l'offerta d'un segno. Questi versetti costituiscono una profezia che si suddivide in due parti. La prima, composta dai versetti 14 a 16, e l'ultima è composta dal versetto 17. I versetti 14 a 16 contengono l'oracolo di nascita d'un figlio. Il segno è rivelato a tutta la casa di Davide. Ma qual è questo segno? Il versetto 14 parla di una donna che concepirà e partorirà un figlio e lo chiamerà Emanuele. Oggi possiamo dire che questa donna, alcuni pensano che il profeta Isaia parlava di Maria, ma non è così. La donna di cui parla il profeta Isaia è designata dal sostantivo femminile Alma. Questa parola ebraica Alma è traducibile da giovane donna. Va notato che in Israele, nella cultura ebraica,
Dopo la prima gravidanza, una donna non era più chiamata Alma, cioè non era più giovane donna. Si tratterebbe certamente qui del primogenito, il cui nome è Emanuele, Dio con noi. Un nome che esprime la fiducia nel Signore di fronte alla minaccia della coalizione. E la nascita di Emanuele è un segno di sostegno e della protezione di Dio per il regno di Giuda, il cui re è Acaz. Cioè è un nome che indica la speranza, il sostegno di Dio e la sua protezione per tutta la casa di Davide, cioè per tutta la dinastia di Giuda. I versetti 15 a 16 parlano a proposito del destino futuro dell'Emanuele e degli effetti della sua presenza nel regno di Giuda. Secondo il versetto 15, il bambino Emanuele si nutrirà di panna e miele fino a che non avrà imparato a distinguere tra il bene e il male. La menzione del panna e del miele potrebbe indicare il contesto di difficoltà. Il bambino è nato in un contesto di difficoltà, ma è sotto la protezione di Dio. La distinzione tra il bene e il male implica l'autonomia decisionale dell'uomo, la sua capacità di giudizio e quindi la responsabilità. La distinzione tra il bene e il male suppone anche una persona giovane o adulta. Il versetto 16 predica la catastrofe dei nemici e indica che prima che questo figlio Emanuele raggiunga l'età in cui si manifesta la capacità di azione coscienti, cioè la capacità di rigettare il male e scegliere il bene, i nemici di Giuda, cioè Siria e Israele, che stanno minacciando il regno di Giuda e hanno gettato Acaz nel panico, avranno già sperimentato l'invasione assiria e la deportazione. Quindi la nascita dell'Emanuele è il segno della fine della guerra siro-efraimitica e della devastazione del regno di Damasco e di Samaria. La profezia iniziata al versetto 14 si conclude al versetto 17 con l'annuncio del ritorno dei territori del nord, cioè Israele, alla dinastia davidica. Siamo in una epoca in cui Israele è diviso in due regni. Il regno del nord, Israele, con Samaria come capitale, e il regno del sud, Giuda, con Gerusalemme come capitale. Ma qual è l'interpretazione che possiamo fare a questa profezia dell'Emanuele di Isaia capitolo 7, versetti 10 a 17?
La profezia dell'Emanuele di questo brano è una profezia di salvezza futura che confermerà la fedeltà del Signore alla sua promessa riguardante il mantenimento della dinastia davidica. Tre sono i termini centrali di questa profezia. Il primo termine è segno, il secondo termine è alma, giovane donna, il terzo termine è Emanuele, Dio con noi. Il segno proposto dal profeta al re Acaz non è un tentare Dio, si tratta invece di accogliere un evento mediante il quale il Signore conferma la sua parola. Per questo, al rifiuto del re Acaz segue un rimprovero nel quale si condanna tutta la casa di Davide, cioè tutto il regno di Giuda. E di fronte all'incredulità del re Acaz, Yahweh sceglie da solo un segno, cioè la nascita dell'Emanuele. Questo figlio è segno di vittoria contro la coalizione, del mantenimento della dinastia davidica di fronte alla minaccia dei nemici. Ciò vuol dire che il nome Emanuele nella Bibbia è sempre un nome di speranza. Per il regno di Giuda questo nome indica la fine della coalizione dei nemici, la speranza e il mantenimento della dinastia davidica di fronte alla minaccia dei nemici. E ci sono due interrogativi che si aggiungono a questo problema. Se si parla di Alma, giovane donna, e di Emanuele, figlio del re Acaz, adesso bisogna chiederci chi è la Alma di cui parla il profeta Isaia e chi è l'Emanuele di cui parla la profezia di Isaia. Secondo la narrazione e la quasi totalità degli esegeti, la Alma, giovane donna di cui parla Isaia, non è la Madonna, ma è la moglie del re Acaz, perché il re Acaz non aveva figlio e Dio gli ha dato un segno che è la nascita di un figlio, cioè sua moglie, che era giovane donna, ha concepito un figlio al re Acaz, che sarà il principe e il successore al trono per il re Acaz. E chi ha adesso Emanuele, di cui parla il profeta Isaia? Se Alma è la moglie del re Acaz, possiamo capire che Emanuele, di cui parla Isaia, non è Gesù, ma è il figlio primogenito del re Acaz, cioè Ezechia, il figlio del re Acaz. Il testo ebraico di Isaia, capitolo 7, versetto 14, usa il termine Alma, che non significa vergine, anche se una Alma, giovane donna, può anche essere vergine. In ebraico e aramaico la parola
che riveste il significato principale di vigo intacta non è Alma, ma è Betula. In ebraico, quando si usa Alma, non si tratta di una vergine, ma di una giovane donna sposata e che adesso è moglie del re Akaz, non aveva figlio, adesso ha un figlio. Ma quando si usa la parola Betula, l'ebraico vuole designare una giovane donna ma che è ancora vergine perché non conosce ancora un uomo. Ma quando i 70, l'Antico Testamento in greco, hanno riletto la profezia di Isaia, i 70 hanno tradotto ciò che dice Isaia, capitolo 7, versetto 14, con la Vergine rimarrà incinta e darà alla luce un figlio. I 70 usano dunque il termine partenos, vergine, per tradurre l'ebraico alma, giovane donna. Ma perché Matteo nel capitolo 1, versetto 23, dice una giovane, dice che la Vergine concepirà e darà alla luce un figlio e a lui sarà dato il nome di Emanuele. Matteo capitolo 1, versetto 23. Matteo parla della Vergine perché Matteo è sotto l'influenza dei 70. Egli rilegge Isaia 7, versetto 14, nella prospettiva della concezione virginale. La Vergine diventa Maria e l'Emanuele diventa Gesù. Maria, una fanciulla di 13 o 14 anni, ha dato a Dio la sua disponibilità, si è messa a disposizione di Dio perché si compisse tramite lei il progetto salvifico di Dio per tutta l'umanità. Ecco la Vergine concepirà e darà alla luce un figlio. A lui sarà dato il nome di Emanuele, che significa Dio con noi. Matteo capitolo 1, versetto 23. Dio è con noi attraverso l'incarnazione di Gesù Cristo e la sua presenza in mezzo a noi. Applicato a Gesù il nome di Emanuele rimane sempre un nome di speranza per una umanità segnata dal peccato. Il Figlio di Dio si fa uno di noi per portare all'umanità la salvezza offerta da Dio Padre. Sia nell'Antico Testamento che nel Nuovo, il nome Emanuele ha sempre in sé una portata semantica di speranza. La speranza nel tempo di crisi, l'invito alla fiducia in Dio nel momento di difficoltà. Per noi oggi è la speranza nel tempo di crisi spirituale, della schiavitù del peccato, e la fiducia in Dio che, mentre siamo schiavi
del peccato, Dio non ci lascia soli, viene in nostro aiuto perché manda a noi il suo Figlio, la salvezza in persona, per liberarci dalla schiavitù del peccato e riportarci a Lui, Dio Padre, che è l'autore della nostra vita. Sorelle e fratelli, buon ascolto a tutti, grazie.